partiti sgabbia in ritardo track of star e in vantaggio starry flag con all'interno mujahid o caffeina seguono muraglione ratta in band giapponese imperial roman e staccato track of star dopo 400 metri di corsa si assesta al comando starry flag davanti a mujahid o caffeina muraglione ratta in band giapponese imperial roman e track of star prosegue in vantaggio starry flag davanti a mujahid o caffeina ratta in band muraglione giapponese imperial roman e track of star all'inizio della curva è sempre in vantaggio starry flag davanti a mujahid o caffeina ratta in band muraglione giapponese imperial roman e track of star poco prima dell'ingresso in dirittura prosegue in vantaggio starry flag davanti a mujahid o caffeina ratta in band muraglione e muraglione i cavalli entrano in dirittura con starry flag in vantaggio lungo la corda davanti a mujahid o caffeina ratta in band muraglione giapponese imperial roman passa mujahid o caffeina davanti a starry flag seguono ratta in band e muraglione leggero vantaggio mujahid o caffeina davanti a starry flag muraglione ratta in band è facile mujahid o caffeina davanti a starry flag e muraglione grazie grazie